io piattola vivevo in un bosco folto e mi viaggiravo beata quello era veramente il mio regno la mia vita scorreva felice trevo per il mio nutrimento con la massima facilità dalla terra il suo rosso succo deponevo la mia progenie insicurezza nel proprio involucro a pied un tronco e insomma nulla turbava la nostra fiorente colonia ma un giorno sentì la terra raggelarmi si sotto il suo succo pari a una linfa stagnante si rapprese e acquistò un gusto di morte nel gelo in un mondo rabbuiato dunque finì ora di questo non voglio incolpare nessuno neanche chi ci ascolta di lassù può darsi sebbene io non lo creda che così dovesse essere e che sia stato bene ma voi uomini che intravedo nell'ombra perché mi guardate in atto superbo tale sarà anche la sorte dei vostri simili un giorno no no Grazie a tutti.